la piccolità di questa birra finalmente finalmente è arrivata birra lira da bracci Barù quindi adesso trovate la buonissima carne di Barù come promesso e la birra lira buona buona come un paio di chiappe al sangue buone da Barù è arrivata la birra lira è arrivata ragazzi venite spregatemi eh brucia è brucia è la pace vira lira da Barù che burka burka che burka burka sorpresa la Jessica e la Lilina è lo schifo della terra lo schifo della terra questa apertura mi fa è schifo è schifo della terra la terra la terra è schifo della terra la terra di Grazie a tutti